in collaborazione con Dal canto del gallo al muggito delle bovine romagnole, qualche nitrito dei cavalli bardigiani, il raglio degli asini, poi il belato delle pecore e la falconeria. A Imola torna la fiera agricola del Santerno nel parco Sante Zennaro con tantissime razze zootecniche autoctone presenti. Ma la Fiera Agricola del Santerno è anche mostra mercato dei prodotti agroalimentari, frutta e verdura a chilometri zero, florovivaismo, attrezzature agricole, laboratori di cucina, gastronomia con le sagre del territorio, vini, esibizioni, mostre e incontri, ma con la solidarietà al centro, occasione di ripartenza dopo l'emergenza. Un profumo e un colore intenso che esprime questo campo di lavanda. Ci occuperemo di questo, siamo andati nel Ferrarese dove un'azienda ha puntato su questa filiera. Da questa lavanda si ottiene un olio essenziale da cui vengono trasformati tanti prodotti come saponi ma anche prodotti per la profumazione della casa. Cosa c'è di più campagnolo del canto del gallo? In effetti qui a Imola l'11ª fiera agricola del Santerno è l'alba, è appena spuntata e i chicchirichì dei galli stanno invadendo l'aia. È una gara messa a punto proprio per questa edizione, si misura la consistenza, la durata di galli che rappresentano le razze italiane, arrivano da tantissime regioni. Naturalmente il padrone di casa è il gallo romagnolo, ma c'è anche quello bolognese, poi ci sono quelli della Val d'Arnese, c'è quello del Collo Nudo di Transilvania, la cornuta di Caltanissetta, il gallo siciliano, insomma si va davvero in tutte le regioni italiane. Sud-orientale, le foreste di... Allora, questa gara canora ha visto a disposizione di ogni gallo circa 10 minuti e c'è proprio appositamente il gruppo dei cronometristi della federazione ASD Imola che tiene monitorato con apposite strumentazioni e ovviamente ogni gara che si rispetta ha un podio, un vincitore e un premio. Ad organizzare la Fiera Agricola del Santerno, lo ricordiamo, è il Comune di Imola in collaborazione con il Consorzio Utenti Canale Molini e il supporto delle associazioni agricole come Coldiretti, CIA, Confagricoltura, Terra Viva. Ma la cosa più bella è l'enorme partecipazione di tutto il mondo agricolo del territorio, in tutti i suoi comparti e in tutte le sue sfaccettature. Marco Panieri, sindaco di Imola, una sfida che possiamo dire è stata vinta. Una sfida importante che volevamo fortemente quindi fare questa fiera agricola, l'11ª edizione, proprio dopo una grande emergenza, quella dell'alluvione e delle frane che ha colpito il nostro territorio. L'abbiamo voluta proprio in maniera importante anche con l'assessore Raffini e voglio ringraziare anche tutti i dipendenti comunali perché è un'occasione molto importante per far incontrare generazioni, far vivere quello che è e che sono i prodotti della nostra terra e che è anche l'identità agricola che abbiamo e diciamo quello che è la storia della nostra terra e soprattutto delle nostre frazioni e penso anche delle nostre
aziende agricole che da generazioni portano sulla tavola tanti dei bei prodotti. Un'edizione veramente con molto successo, molto partecipata, che ha visto anche aziende colpite dall'alluvione, dalle frane, e quindi è l'occasione anche di rimettersi in gioco, di promuovere i prodotti, e poi tantissime iniziative, penso anche alle mostre fotografiche, una in particolare che racconta proprio i luoghi, la sofferenza anche di questo momento dell'agricoltura, e quindi abbiamo scelto di fare questa manifestazione anche per incrementare la luce, diciamo, su quella che è l'emergenza e dare forza anche all'agricoltura. È stata l'occasione insieme anche all'assessore Mammi, l'assessore regionale, di condividere un percorso rispetto al futuro dell'agricoltura e dei nostri territori. Ecco, tra l'altro lo ricordiamo, c'è anche questa possibilità di donare in maniera diretta, quindi anche i cittadini non solo incontrano l'agricoltura ma incontrano anche la solidarietà, e quindi c'è una doppia partecipazione, veramente un circolo che si chiude. Tra l'altro questa fiera è come un grande campo ricostruito e una enorme stalla che la fianca. Beh sì, parliamo di oltre 100 imprese, quindi 100 attività in 60.000 metri scoperti e 4.000 metri coperti, quindi veramente una vastità incredibile. Qui alle nostre spalle ad esempio abbiamo le eccellenze non solo del nostro territorio, della nostra regione, ma anche del paese, perché poi abbiamo scelto anche di promuovere all'interno di questa fiera, insieme all'assessorato all'agricoltura, 2 marchi, quello di Deco e Nel Cuore di Imola, che rappresentano un po' anche le nostre eccellenze che vogliamo mettere sulle tavole, e poi approfondire anche le tematiche innovative, perché convegni sull'agrofotovoltaico, sul tema dell'acqua, diciamo che è un 360 gradi tutto quello che noi abbiamo anche col tema agroalimentare, ma non solo, e pensiamo alle grandi cooperative anche del territorio che qui all'interno portano i loro prodotti. Non solo galli naturalmente alla Fiera Agricola del Santerno, ma c'è davvero l'intera aia campagnola, il mondo ovicaprino e poi i grandi animali d'allevamento, con la zootecnia presente davvero alla grande. La fiera ospita infatti la rassegna interprovinciale bovini razza romagnola, la rassegna cavallo bardigiano e l'11ª rassegna interregionale della razza asino romagnolo, e gli asini li vediamo proprio qui, tra l'altro circondati dalle attenzioni e dai sorrisi di tutte le famiglie, i cittadini e i bambini che vengono in visita tantissimi a questa fiera. Pierangelo Raffini è assessore all'agricoltura e allo sviluppo economico del Comune di Imola, una agricoltura che rappresenta davvero il tesoretto di questa economia locale e che tra l'altro ha visto il mondo agricolo presentarsi in massa nonostante il momento difficile. Sì, l'economia del circondario imolese, quella agricola, rappresenta il 20% ed è poi un orgoglio di tutta l'Emilia Romagna, perché noi siamo una delle regioni, lo ricordo, con 44 tra DOP e IGP, la regione che ha più prodotti certificati e anche una sorta di granaio dell'Italia per il nostro Made in Italy. Diciamo che questa fiera, l'11ª edizione, ha reagito bene dal punto di vista agricolo, anche delle imprese, e anche gli stessi produttori ci hanno chiesto di dare un segnale forte, perché è un settore che comunque è importante, è vivo, è resiliente e io dico anche resistente. Ecco, difatti la vitalità mi sembra la parola giusta che contraddistingue questa 11ª edizione, quindi questo bisogno da parte dei cittadini di avvicinarsi alla campagna, e quindi questo messaggio importante che viene dato da parte del mondo agricolo come strumenti di conoscenza. Sì, questa fiera che organizziamo con il Consorzio Canale dei Molini, voglio ricordarlo perché è un partner importante, è una fiera, io la definisco, di popolo e dei 5 sensi, perché di popolo perché le famiglie vengono qui e passano una giornata, ma anche dei 5 sensi perché, come hai detto tu, i bambini intanto entrano a contatto con la natura e possono sentire, annusare, assaporare e mettere anche le mani in pasta, perché ci sono i laboratori per la piadina, per il formaggio, per i biscotti, e possono toccare, vedere animali che diversamente oggi non c'è l'occasione di vedere. Nell'area della zootecnia ci sono gli asini romagnoli, ma quest'anno sono arrivati anche i cavalli bardigiani, una razza che prende il nome dalla zona
zona d'origine, il comune, il paese di Bardi sull'Appennino parmense. Le prime notizie che si hanno di questa razza, le prime notizie certe, risalgono al 1864 e ancora oggi vengono allevati soprattutto nelle aree montane tra Emilia-Romagna, Toscana e Liguria. Sono animali, sono cavalli che vengono allevati allo stato semibrado, vivono al pascolo praticamente tutto l'anno, sono animali docili, abituati al lavoro, resistenti alla fatica e anche ai terreni difficili, quindi perfetti per l'impiego, l'utilizzo anche nel turismo equestre, un modo diverso per stare vicino alla natura e per conoscerla anche in tempi lenti e inusuali. Fiera di emozioni, fiera per le famiglie, fiera per i bambini, attraverso i tantissimi laboratori didattici si prepara davvero di tutto. In questo momento sono di scena le piadine con delle farine speciali e particolari e quindi sono proprio di un mulino del territorio, ci sono le nostre slore che insegnano con pazienza e questi bambini che imparano davvero velocemente, ma non si fanno solo piadine, si fanno, dicevo, anche biscotti, si impara ad esempio a cagliare il latte, a fare la ricotta e poi ci sono anche delle paste fresche e laboratori portati dagli istituti alberghieri della zona che insegnano a fare i garganelli. La fiera è naturalmente anche un momento non solo di incontro ma anche di divulgazione. Allora io faccio una sorpresa qui nello spazio CLAI in cui oltre ai prodotti, i salumi, vediamo là tutto lo staff, però vediamo anche il mondo dello sport che arriva qui e tra l'altro ha davvero successi alle spalle. Noi di CLAI siamo orgogliosi di dare una mano agli sport del nostro territorio. Siamo una grande cooperativa e come grande cooperativa amiamo dare una mano, cioè il concetto della solidarietà, il concetto del dire se abbiamo avuto in qualche modo delle cose belle che sono successe in questi anni le condividiamo, la condivisione, perché la cooperazione poi è fatta così, per cui abbiamo il rugby Imola, abbiamo la pallamano Imola e abbiamo la pallavolo Imola in questi 3 giorni di Fiera Agricola del Santerno 2023. Fantastico, allora lasciamo tutti i ragazzini giocare con tanto di magliette, di palle, di difficoltà e naturalmente percorsi un po' facilitati perché vediamo che l'età vanno dai più piccoli ai più grandi. in natura e poi l'uomo la manufa quando la misura va dai 10 anche più bassi durante 5 metri. Ancora? Sì, Questa è l'arte di fare la corda? Sì, l'arte di fare la corda. Si parte da questo filo sottile per arrivare a questo intreccio grosso. Ma se tempo arriva ancora più grossa. Ogni 4 passaggi si aumenta la dimensione. E non ci può essere fiera dell'agricoltura senza brindisi e non ci può essere brindisi senza vini e visto il territorio non ci possono essere vini senza il consorzio del DOC Colli di Imola. Ho detto giusto, Ettore Tamburini? Perfetto. E qui sono rappresentati. Allora questo è uno stand collettivo di alcune cantine ma rappresentano il territorio della Colli di Imola. Quindi questi sono i nostri vini buoni. I vitigni più legati più rappresentativi, l'Albana è la regina della Romagna, perché qui siamo in Romagna. Esatto, esattamente. Allora, che dire, noi siamo arrivati alla fine del nostro primo pezzo del viaggio. Io però una curiosità ce l'ho, che cappello ha in testa lui? È un cappello visionario. Sì, per vedere lontano. Allora è fantastico perché è quello che proprio vuole fare anche questa fiera, guardare oltre quello che è successo e guardare lontano. Allora per scacciare il tutto un brindisi ci sta, solo che noi ci rivediamo solo tra un po' nella parte finale, continuiamo il nostro reportage, dobbiamo incontrare ancora un sacco di persone e di situazioni, però linea alla pubblicità e noi nel finale, magari un altro brindisi, chi lo sa.